Quando fuori tutto è magnifico e c'è Queenfer che è un poco da ricovero Oh, ma che vuoi tu? Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa nuova puntata di Febag Rebirth Yeah, yeah, c'è anche Singar però adesso è un ottimo occupato e non può parlare Quindi per adesso non lo sentite No, non è bagno È in bagno al piano di sopra, vero? Singar? Sicuramente starà facendo tanti cacconi Allora, nessuno e ripeto nessuno ragazzi di voi ha indovinato la parola Per quale motivo? Come vi abbiamo spiegato già l'ultima volta Oggi ve lo spieghiamo in maniera più dettagliata Possibile Allora, voi avete messo hashtag vitello ragazzi Hashtag vitello era nell'ultimo video Allora vi faccio capire la cosa Adesso voi in questo video che state vedendo troverete una parola Questa parola di questo video è per la prossima volta Voi dovete vedere quella del giorno prima Capito? Il giorno prima di questo Quindi voi alla prossima puntata dovete mettere hashtag vitello Guarda vi ho dato pure una mano Quindi la prossima volta ci avete hashtag vitello Quindi chi lo mette per primo prende la statua Prende la testa Quindi chi vedrà questo video dovrà scrivere hashtag vitello Perché è quello dell'episodio precedente Brava Così avete più o meno capito tutti Allora Nard Gaming ha cambiato skin Non ho dovuto togliere la tua testa È cambiata automaticamente quando ho loggato Quindi tu Nard Gaming non sei più una mucca Ma sei uno mino Perfetto Ok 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 Allora dobbiamo fare le altre quest Qui vediamo che Singal ha aggiunto 3 stone crusher Quindi abbiamo ampliato amplificato la polverizzazione Però dobbiamo fare un'altra quest con un altro oggettino che polverizza Allora In pratica si può polverizzare e cuocere contemporaneamente con questa mod diciamo Si devono fare i crucibord fornace Ingot caster E ladle Con la turning up the hate E la quest Allora la prima l'abbiamo già fatta Perché abbiamo fatto l'oggettino Che dove è andata a finire Me l'ha fatto sparire Singal Prima stava qua Eh si dove l'hai messo l'oggettino Mi sa il piano di sopra Non lo so non lo so Forse l'ha nascosto Vabbè comunque Quello lì per cuocere i materiali Eh si dove l'hai messo quello per cuocere i materiali Ok ce l'hai tu Appoggiarlo da qualche parte Appoggiarlo là Dovegli appoggiarlo fuori perché prende fuoco tutto Bisogna metterci la lava dentro Ok E allora appoggiamolo fuori Appoggiarlo da qualche parte in giro Dovegli appoggi Qua Ok Ok a fianco all'acqua Perfetto Così se fa qualcosa ci abbiamo che spegne Perfetto Allora Ehm A fornissi is born Dobbiamo fare i cuchibor forniss Cuchibor fornissi Ci serve della lava ragazzi Quindi dobbiamo andare a prendere della lava Quindi noi ci stopperemo un attimino Andiamo a trovare della lava ragazzi Immediatamente Immediatamente Ragazzi abbiamo trovato un secchio di lava Andando nella miniera Dove siamo già stati a scavare Perché giù c'era la lava Giustamente E l'unica cosa che ci manca adesso Che servirebbe per craftare quella roba E la clay Dobbiamo trovare un laghetto E vedere se troviamo qualche cosa Qui c'è un buco Questo è quel buco Che siamo andati giù E non abbiamo trovato niente L'altra volta Morducco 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 Hai trovato la lava dentro il secchio Direttamente Questa è clay Qua c'è clay Qua c'è clay Adesso è mutato Chi è mutato? Cosa? Pensavo che sia mutata No no non si è mutata Non si è mutata Aia qualcuno mi ha menato Aia qualcuno mi ha rimanato Ma che fai Menni a me Barbone Aio Allora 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 Un po' di clay L'abbiamo recuperata Penso sia sufficiente Col cavolo Di più Come di più Quanta ne vai Quanta ne vai Ah sono rimasto incastrato Qua sotto dall'acqua Ma io non la vedo la clay L'abbiamo già pulita Eh no c'è C'è l'altra clay qua No c'è Clay ottimo direi Allora Dì guarda quanta Che sta succedendo qua Ma che è pieno di clay Oh sta arrivando fino sotto Ah vedi Oh oh Vai vai No ma non finisce C'è ancora clay Ah no è finita È finita Eh ma lo sia Ma che cacchio vuoi Aiuto l'acqua mi spinge di sotto Apri Oh non riesco a uscire Ok sono uscito Allora Adesso cosa ci serve Cosa ci serve Per fare quelle fornaci Dobbiamo fare Il Crucible fornace La crucible fornace Si fa appunto Con lava bucket Burning brick Che si fanno Cuocendo Nella lava Oddio Oddio scusate Mi è successo Ah no quello non c'è Non ci riesce a usci Quello non ci riesce a usci Facilmente Ci vale una vita Roll Allora Andiamo andiamo Dentro a quel coso Che abbiamo posato prima Ci va la lava dentro Se non erro Andiamo un po' Eccolo qua E ci dovremmo buttare All'interno A cuocere I brick Cioè dobbiamo metterci I brick normali Quindi dobbiamo prima Cuocere i brick E poi buttarceli dentro Se dovrebbero bruciare Ok ho messo Il brick all'interno Dovrebbe star cuocendo Vedo che fa fumo Non so di sì Non sono Sicuro che vada Va Eccolo Bruciata L'ho bruciata L'ho bruciata Bravo Ok uno l'ho bruciato Poi ne devo fare un altro Due ce ne vogliono Ragazzi Hashtag Morduk piromane Morduk brucia i brick Così a random Poi ce ne valebbe bruciarli Ne devi bruciare uno per uno Mi sa Vediamo un po' se li fa Fa tutti Tutti e cinque qua Non ci credo Molto eh Sta pioggia Comincio già a odiarla Gocce di pioggia Ah ok se ne possono mettere di più Ci vale tanta lava Tanta lava Va bene Stop e rivedo giù a vedere Se trovo altra lava ragazzi Ragazzi Scavando scavando Abbiamo trovato una bella fonte di lava Non riusciamo a trovare niente in giro E adesso ci prendiamo Un po' di Sana Meritata Lava Tu c'hai qualche secchiello Ok posto Che no tipo dieci Te basta A voglia A voglia davvero Allora cerchiamo di ritornare indietro Gli ha famo risali Ah non lo so Guardate che cavolo ti ha scavato Ci siamo fatti per trovare un piccolo Quantitativo di lava Giusto per poter craftare quella roba Beato strada Beato strada Ammazza quanti i materiali Ci stanno qua sotto E non l'ho cagati Porca miseria Cercavamo solo la lava Di qua Ok scalette scalette E si risale Per l'impianto diciamo Basta mettercelo chi se ne frega Tanto c'erano altri 5 Yeah Allora abbiamo detto Questo è il crucible fornese L'ingot caster Vuole la stessa robaccia Ingot Caster Sai che non lo so come funziona sto coso Aio C'è uno zombie che ti sta menando malamente Non l'ho notato Hai notato sicuro Non sei bravo Dopo la pigna che mi soppiato in faccia Anzi più che pizza Un carcio nel culo Perché stavo girato E singer morì Alle porte del buio I brick stavano qua Dove Piffer Piffer mi hai fregato i brick Dammi i brick Non ti ho fregato i brick Eccoli Ok C'eri davanti e non riuscivo a prendere C'è mania di persecuzioni No ma tranquilli Voi discutete su ste cose Mentre io schiatto Marimale Aspetta arrivo Oh sta pioggia Oh sta pioggia mi sta a far lagga tutto Pure il cervello Ma pure ho già lagga Tranquillo Ecco appunto Speriamo che finisce presto Di laggare? Mhm Ah ok Ucciso Sì I pantaloni per me Ok Non ho preso i tre Non ho preso i tre Non ho preso i tre Guarda che figo Che schifo Fanno quasi senso Io faccio nascere i bolletti Sono una levatrice di bolletti Ok Allora Vado a craftare una delle prime cosine Va se ci riesco Dovrebbe bastare la robina No Allora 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 Ci vuole una crafting pure qua fuori Qui a poi la mettiamo Mamma mia quanto lagga C'è la crafting qua Dov'è? Qua Ah ci stava E io sono entrato fino a dentro Perché non mi informate di queste cose comode? Perché si vedeva Ma non l'avevo notata Mi scusi signorina Inoltre ho fatto a scalino Ah io ho fatto a scalino Allora Ingot caster fatto Poi Zombie brutto con l'armatura Arriva Arrivo Aiuto Uccidetelo C'è un zombie villagero C'è un altro due Io sono zombie però Ciao zombie Ma esiste l'antitodo bello zombie Ci facciamo i villageri vicini C'è C'è il siero Wow Teniamo gli zombie villagero Quando arrivano C'è una cosa strana Bianca E' un elemento E' un elemento che attacca Ma i brick I brick se le ha fregati qualcuno Me l'hai lanciati ma non ce l'ho io Ce l'ha qui in ferro Qui in ferro Perché mi freghi i brick So due Matto in generi Sì Ehi Beh sì Pensavo che era il villagero E mi ritroppare Poi so io che c'è il maniere di persecuzione Mi si fregano i brick Mi si fregano C'è un altro Uno due tre Cago io e puzzite Mi serve il quarto Mi serve il quarto Mi serve il quarto Mi serve il quarto uomo Allora io ho tirato tutto quello che c'avevo Ok Hai tirato tutto quello che c'avevi Stai sicura? Sì O tutto tutto? Sì Di che? Di cosa? Boh non lo so Di che stiamo parlando? Ho tirato un sacco di carte Ecco Marduk Che le viene nel cuore delle carte Sbrigate No non mi sbrigherò mai Aia c'è una schiera per lo che mi ha puntato Tira per vita te Ti sbriga Non mi ricordo come si chiama l'altro Dai Crucible fornace La fornace Crucible fornace C'è un altro zombie Con la spada blu Allora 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 Blicco su Sean Block Ok 4 e 4 8 Eccolo Mo me l'ha dato Prima non me lo dava Barbone Che ce l'ha cotti Sei cattivo Sì sicuramente Poi abbiamo altri due burning La miseria quanta roba Abbiamo mantenuto qualche clay da parte? Sì Penso forse Non lo so Sì sì ce l'ho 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 Allora Dobbiamo fare Sabbia Clay E due coal Porca zuzza Allora Blocchi di clay Si fanno a 4 Ok così Perfettico Mi sa che questa quest Sarà molto divertente Ma sai che Singer C'aveva ragione Non era questo facile Allora Abbiamo detto Questa La sabbia ce l'abbiamo? In giro? Sì dovremmo Controlla Sì ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Te lo dico io Dipende quanta Però ce l'abbiamo È un po' Oddio quanto lagga Questa pioggia Questa che è? Qual? No Ah è brick Ok R e cacca Ci abbiamo 11 De sand Ok coal Non ci abbiamo una mazza Ci abbiamo un emery Che non so che cacchio sia L'emery Lime Non abbiamo coal Il coal Prendilo da qui Della macchinetta Della macchinetta? C'è sta la macchinetta Con coal Quello sotto Quello sotto E ce ne stanno solo 9 Aspetta Li prendo dalle fornace Vaffanbeccolo Che è? Coal per me Ok La sabbia La sabbia La sabbia Dov'era? Nella terra e cacca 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 11 di sabbia Ok Non so se ce la facciamo Allora Vado a prenderne alta Se vuoi Vado a scavare Tanta sabbia Brava signorina Brava signorina Ammazza Perchè i bolletti Escono dalla staccionata Dove escono sti bolli? C'è un silicon carbide Ogni 60 volte No è poco È poco È poco Ce ne servono 6 Ah no Ok 6 basta Ce ne abbiamo 5 Mi basta un po' di sabbia ragazzi Poca Anche uno solo E qua ce n'hai un po' La la prendi io Dai Te la prendo Ah no Sta qua Sta qua Sta qua Trovata Ce l'abbiamo nella cesta Ce l'abbiamo nella cesta Ok Ok Run Run Corri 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 ragazzo Laggiù Zanzata Aia Chi è Mi tirai i pigni Mentre faccio le canzoni Era bello Perché era tipo Sincronizzato Effettivamente Allora Mi serve un vetro Mi serve un vetro Mi serve un vetro Mi serve troppa roba Mi serve del copper Mi serve del copper Mi serve del copper Ecco Qui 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 sta qui Sembra una pecorella Ma questa è E la seconda Aia No non c'è niente nella seconda Perché Ah nella seconda dall'altro lato Ok scusa No non c'è niente manco di qua Perchè Ah nella seconda Ah qui Qui E io stavo per tenere le fornacine normali Qui Guardi Guardi quanto sei bacca Oddio Questo che era Ah già fatto Perché ci hai già fatto Perché l'avevo già fatto Ce l'avevo in tasca Siamo maledetti Ehm Vabbè Dai Il vetro Il vetro Il vetro Il vetro Ehm Tu sorella Quella grande Grandissima donna Brava ragazza Ehm Allora Vedro Vedro E non ce l'ha La ragazza Non ce l'ha La ragazza Ebbè è giusto per quello Non ce l'ha manco la ragazza Quindi va bene così Non abbiamo il vetro Ragazzi cerchiamo la ragazza Perasingare Avete Sorelle Avete Fidanzate da Davia Avete quello che vi pare È un mondo che può offenderle tranquillamente Sì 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 Di cattiveria pure Io non voglio una sorella Ok È fatto È una sorella finta Quelle Dai Aspetta Sta a fare il vetro Io ho preso Io ho preso 33 cubetti di sabbia 3 cubetti di fava Dov'è Ehm Vetro Legno Ma ce l'avete oppure no Sì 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 Lo sto Lo sto piazzando Ehm Copper Ok Ho fatto due fluid tank Ehm Dovrebbe essere quasi finita La faccenda qua Almeno Questo pezzo Allora Fluid Ehm Due di questa robaccia qui Ehm Questo che è Brick construction Della fava Uno di lava E che cosa mi manca Due barn brick Ce l'ho Ok Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ok ho fatto anche il crucible fornese Perfetto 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 Cosa ci manca No no Che glu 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 No dobbiamo fare due di crucible fornese Non ce la facciamo Non ce la facciamo Pronto che è quasi ora È quasi ora No non ce la facciamo Sì che ce la facciamo Ce la faremo Ava come lava Ah ma come lava Ce ne abbiamo solo due Ce ne servono gli altri Cuoci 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 Brick ce l'ho io Ce l'ho io il brick Ce l'ho io il brick Tiè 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 Ho misogliato il brick Ho misogliato il brick Ho misogliato il brick Non ce la facciamo Varduk Gliela facciamo Gliela facciamo Tranquillo gliela facciamo L'anticoso andava perduto L'anticoso andava perduto Cosa andava perduto L'anticoso La fava Nollo Perché metti in mezzo la fava Perché la fava va in mezzo a tutto E dopo questa Aspetta no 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 La hashtag la fava in mezzo a tutto Che schifo Preso Ho preso i due Ho preso i due Sto facendo avanti e indietro come un cretino Ma io amuto che vengo a lanciare qualcosa O ci metto l'accelerazione qua Santa miseria Allora Ok questo brick è stato fatto Perfetto Un'altra crucible fornista Abbiamo fatte tutte e due Cosa ci manca Cosa ci manca Ci manca il bastoncino L'adle L'adle Come si fa quel coso Che sembra tipo una mazzata golf È una mazzata golf secondo me Allora È una mazzata golf di quella a corto È un cucchiaino che si fa con il copper Si fa con 3 di copper Ci abbiamo il copper Sì l'ho messo a cuoce Ops me lo so rubato io No È mio È mio È mio Oddio che lag È mio Ma come lo stai fa Ma non c'è più morbido Così si fa Così si fa No Così È così Eccolo Eccolo È mio No Come hai fatto fare i copper nuggets Bambini Fali bravi eh No Cosa è smelting Che cazzo succede Dobbiamo smeltarlo Dobbiamo No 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 Che si mangia una pegola marrone Aspetta un po' Ce l'abbiamo Oh zitto un po' Guarda te Ah Mordog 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 C'è un'idea per far prima No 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 Guarda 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 Manuel Submit Fatto Eh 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 Abbiamo trollato le quest Perché? Manuel Submit Io ho messo lingotto Come se l'avessimo craftato da qua Eh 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 Questa è fatta GG C'è da 4 di ferro Lamer mod Eh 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 Abbiamo fatto la quest Bello E sta roba non ci serve a niente Abbiamo capito che era inutile Era solo per fare la quest Eh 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 Non adesso Domani Santa miseria Vabbè Ciao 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 Ciao